Ehi tu Sì tu Vieni a sederti qui Ti dispiace se scambio quattro chiacchiere con te? Perché mi sono rotta le palle di parlare con una fottuta bottiglia di whisky Ehi io credo che fossimo amici Zitta tu Ho in goccia? Di più per me La gente mi chiede perché bevo La gente dovrebbe fare meno domande a idiote e farsi di più i cazzi propri La gente mi chiede perché bevi così tanto per dimenticare come fanno tutti quelli che bevono La gente mi dice smetti di bere ci resterei secca Se solo sapessero cosa devo affrontare saprebbero che ho ben più possibilità di rimanere uccisa da altro Non degli stupidi alcolici che non mi hanno mai fatto male O quasi Non mi sono ancora presentata Mi chiamo Valerie Switz E voglio raccontarti la mia storia O se preferisci il motivo per cui bevo Tanto le due cose coincidono Credevo di aver visto tutto Sono nella polizia da una dozzina d'anni E credevo che nulla potesse più stupirmi ormai Ma non sapevo che c'era altro Qualcosa di peggiore Di nascosto che non vede l'ora di raggiungere il nostro mondo per farlo diventare un vero inferno E hanno scelto me per impedire che questo accada Meh, ti rendi conto? Una sbirra alcolizzata Non potevano scegliere il fottuto supereroe di turno con il mantello scintillante? No, non potevano E lo sai perché? Perché i supereroi non esistono Non sai Come tutte le cose dopo un po' ci fai l'abitudine Anche se le persone comuni come te Resterebbero un pochino sconvolte Da quello che so e che devo affrontare E ti assicuro non è roba leggera Ed è per questo che bevo E ti assicuro non è roba leggera E ti assicuro non è roba leggera Ma non è roba leggera Grazie a tutti